Mare Quei giorni andati tra il vento del mare e l'intenso profumo del sale Baci appassionati e mentre giovani innamorati scoprivamo l'amore sugli scoli del lungomare L'emozione era tutta nei nostri sguardi rapiti dal sentimento Indimenticabili emozioni nello scorrere del tempo L'anima giovane rimane legata a quei baci, a quei intensi amplessi dall'odore di mare Scacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi In questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà Resterà per sempre pazza, bislacca come noi Sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!